Il treno accomenzò lentamente a cataminarisi. Loro non lo vittirono manco partiri. Tutto un semola sa trovarono in un silenzio irreali. Erano come chiusi dintro a una bolla, fuori dallo spazio e fuori dal tempo. Lassarono la presa della baligia e di scatto sa trovarono uno nelle brazza dell'altro, in un abbrazzo convulso. E ora, arriniscia dal dimannare Montalbano. Ora siamo qui. Il rogo che avvampò tutta notte e che ti arse fino alla più fonda radice, alla prima chiaria si smorzò, perse impeto e vigoria. Mutò il suo rauco ruggire in un balbettante crepitio. Poi tacque, per sempre. Era, lo sapevi, d'ultimo fuoco concesso ti dagli dèi nel tuo più che tardo autunno. No, non ce ne saranno altri, ma adesso basterà un Everest di cenere per seppellire questa manciata di braci che ancora si ostinano a bruciare.